La leggenda del pastorello di Crusciuna. Perdonaci, Signore, abbiamo peccato di superbia. Abbiamo peccato nelle nostre opere, parole e pensieri, con la vista e l'udito e in tutti i nostri sentimenti. Abbiamo peccato di pigrizia e negligenza nello svolgimento dei nostri compiti. Perdonaci, Signore. C'è una leggenda che narra di un uccello meraviglioso, un raro volatile della famiglia dei falchi. Si chiama Nibbio ed emette un verso caratteristico che suona come una La in ottava superiore. Nella chiaroveggenza degli antichi auguri traci, il Nibbio era un veggente che presagiva eventi importanti. I turchi lo chiamavano Korshun e si ritiene che da esso derivi il nome del villaggio di Crusciuna. Secondo la popolazione locale, ancora oggi continua a sorvolare inquieto le cascate di Crusciuna. La leggenda narra che più di un millennio fa il Nibbio non era un uccello, ma un essere umano. Più precisamente era un pastorello negligente che non si prendeva cura del suo gregge. Per pigrizia o semplicemente per distrazione si dimenticava spesso di abbeverare le pecore. Il più delle volte erano abbandonate alla misericordia di Dio. I poveri animali riuscivano a dissetarsi solo quando cadeva la pioggia. Dio con pazienza osservava a lungo dal cielo tutto questo e alla fine si infuriò. Non poteva accettare la negligenza del pastorello pigro e decise di punirlo. Il Signore lo condannò a diventare un falco, ma non un uccello libero che fende le nubi. Gli impose il tormento di non vedere l'acqua. Come le povere pecore di cui non si prendeva cura, la sete lo doveva martoriare senza posa. Solo una volta al mese il Korshun poteva vedere l'acqua e dissetarsi. Così da tanti secoli ad oggi il Nibbio volteggia sopra le cascate di Crusciuna, lanciando i suoi stridii lancinanti. Ai suoi occhi le acque schiumanti della cascata appaiono come sangue che scorre e perciò non può placare la sua sete atroce. I gridi dell'uccello sono strazianti e risuonano in lungo e in largo nella valle. Il cuore di chi li sente si stringe di compassione. Condannato per sempre, il Nibbio compie i suoi volteggi ampi, regolari e tristi sull'area. Vive in attesa della pioggia, perché solo allora riesce a placare la sua eterna e insaziabile sete.